rosse le pitturiam, le rose noi verniciam. Non c'è che dir, non c'è che far, la vita si passiam. Rosse noi le tingiam, ma quanto ahimè soffriam, perché sappiam che al più domani le rose moriran. Eppure noi insistiam, rosse le verniciam, ma sai che c'è, vorrei saper se un buon motivo c'è. C'è la regina che le vuole rosse ver, se lo saprà a tutti ahimè la testa taglierà. Mio Dio, rosse le verniciam, le rose le pitturiam, ma non dir mai che hai visto e sai non metterci nei guai. Adesso né più né meno, di rosso le tingerem, né blu né ner, né arcobaleno, di rosso le tingerem. Bianca! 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 Non sai quanto sono contenta di vederti, cara. Cosa ti è successo? Sei terribilmente in disordine. Io ho un concetto della cosa totalmente diverso. Beh, voglio dirti una parolina, mia cara altezza. Non è proprio il caso di mostrarsi in pubblico conciata in questo modo. Le regine debbono avere una loro dignità. Se la vostra altezza vorrà dirmi come cominciare, farò del mio meglio. Innanzitutto guardami in viso, parla come si deve e non giocherellare con le dita tutto il tempo. Sono 2 ore che provo a mettermi in ordine da sola. Ti sei messa tutta di sghimbescio. Ogni cosa sta su a forza di spilli. Raddrizzati lo scialle almeno. Io non so che gli è preso. Credo sia di malumore. L'ho puntato in questo punto e in quest'altro, ma non c'è verso di farlo contento. È che non può stare dritto se lo appunti da una parte sola. Povere noi, in che stato hai i capelli? Ci si è rimasta impigliata la spazzola. E il pettine l'ho perso ieri. Dovresti procurarti una cameriera personale. Ti assumerei volentieri. 2 soldi la settimana e marmellata un giorno sì e un giorno no. Assumermi? Ricordati con chi stai parlando. E poi la marmellata non mi piace. È una marmellata buonissima. Beh, oggi non mi va ad ogni modo. Oggi non ti toccherebbe nemmeno se ti andasse. La regola è marmellata domani e marmellata ieri, ma mai marmellata oggi. Ma ci sarà pure la marmellata oggi, qualche volta? No, non è possibile. La marmellata c'è tutti i giorni, no? Oggi è un giorno sì, capisci? Non capisco. È tremendamente complicato, lo so. E l'effetto della vita all'indietro all'inizio fa sempre girare un po' la testa. Ma ha pure un grande vantaggio, che la memoria funziona in tutte e due le direzioni. Già, pensa che noi ha una memoria che funziona in una direzione sola. Non ricordare le cose prima che siano successe. Una memoria che funziona in una direzione sola non è granché. Mia cara, puoi aiutarmi? Ho perso la strada. Non capisco come hai fatto a perdere la strada. Tutte le strade da queste parti appartengono a me. Piuttosto, dove vorresti andare? Sto cercando Alice. Benissimo, l'hai trovata? No, mi chiedo dove si sarà mai cacciata. Wonderland ha i suoi confini, deve pure essere da qualche parte. Non ci avevo mai pensato. Secondo me tu non pensi mai. Ho cercato dappertutto, nella tana del bianconiglio, nel giardino delle rose parlanti, nel sentiero, nel bosco dello stregatto. Persino il brucalifo non ha idea di dove Alice sia. Niente, non si trova da nessunissima parte. E adesso si sta facendo buio. Se non c'è, potrebbe essersene andata. Quale sarà la strada migliore per uscire da Wonderland? Non ho mai provato a uscire. Hai mai notato quanto Wonderland sembri proprio come una grande scacchiera? Lo è. È un'enorme partita a scacchi quella che giochiamo. Oh, che divertimento. Come vorrei giocare anch'io. Non mi dispiacerebbe fare la pedina. Benché naturalmente più di tutto vorrei essere di nuovo una regina. Presto fatto. Puoi fare la pedina bianca. Quando arriverai al lato opposto della scacchiera diventerai regina.
e tornerò a essere regina bianca. Non hai niente da dire? Cosa dovrei dire? Avresti dovuto dire sei molto gentile e darmi la possibilità di tornare regina bianca. Ad ogni modo, facciamo conto che tu l'abbia detto. Oppure io potrei perdere le staffe e tu la testa. Chi ha osato? Cosa? Che? Chi ha osato profanare le rose di Sua Maestà? Le mie rose! Chi ha dato vernice qua? Forse un buon motivo c'è. Chi ha osato? Qualcuno la pagherà! Hanno piantato per sbaglio rose bianche. Le hai ordinate tu? Non ti farei mai un torto simile, cara, anche se non ti devo alcuna cortesia. Tutti sanno che la regina rossa le rose le vuole rosse, e se qualcuno sbaglia, la testa perderà. Per questo in rosso le hanno verniciate. Una rosa non è una vera rosa se non è rossa. Cara, non ti distrarre con le rose. Tu stai pensando a qualcosa che ti fa dimenticare la conversazione. Così su due piedi non ti so dire quale sia la morale di questa faccenda, ma fra un momento mi verrà in mente. Forse non c'è morale. Oh, cara, ogni cosa ha la sua morale. Basta saperla trovare. La morale è... Oh, è l'amore. È l'amore che fa girare il mondo. Qualcuno ha detto che il mondo gira grazie a chi pensa agli affari propri. E ogni volta che ho visto cambiare questo mondo è sempre stato in peggio. Ah, bene, il senso non cambia. Sì, quello che vorresti sembrare. Oppure, se la vogliamo mettere più semplicemente, non immaginarti mai diverso da come potrebbe apparire agli altri che quello che eri o potresti essere stato non era diverso da come gli saresti apparso altrimenti. Che vuoi dire? Voglio dire quello che dico, naturalmente. Cos'è questo rumore? Lo senti anche tu? È solo il pubblico che russa. Vieni a vederlo. Non è carino? Oh, le vostre altezze non dovrebbero ronfare così forte. In questo momento sta sognando. Secondo te che cosa sogna? Ma questo nessuno può dirlo. Ma sogna te? E se smettesse di sognarti, dove credi che saresti? Dove sono ora, naturalmente. Ma che? Tu non saresti proprio in nessun posto. Tu non sei che una specie di cosa nel suo sogno. Se quel pubblico lì si svegliasse, tu ti spegneresti. Paff! Come una candela. Ma no. E poi se sono soltanto una specie di cosa nel suo sogno, cosa sei tu, vorrei sapere? Idem. Shh, finiremo per svegliarlo. È inutile che parli di svegliarlo, tanto tu non sei che una cosa nel suo sogno, sai benissimo di non essere vera. Sì che sono vera. Oh, non credere che piangendo diventerai più vera. Se non fossi vera, non riuscirei a piangere. Non crederai mica che quelle siano lacrime vere. So che parli a vanvera ed è sciocco piangerci sopra. Ad ogni modo, farei meglio ad uscire dal bosco, perché si sta veramente facendo buio. Sono contenta si stia facendo notte. Oh, vorrei poter essere contenta anch'io. Solo non riesco mai a ricordarmi come si fa. Devi essere molto felice tu, che puoi essere contenta quando vuoi. Qui ci si sente così soli. Oh, non fare così. Pensa quanta strada hai fatto oggi. Pensa che ore sono. Pensa quello che vuoi, ma non piangere. Perché? Tu riesci a non piangere pensando a qualcosa? È così che si fa. Nessuno può fare due cose per volta. Molto bene. Ora ti voglio avvertire di una cosa. O tu o la tua testa dovete sparire all'istante. Scegli. Vuoi scusarmi? Arrivederci.